Bene, quindi adesso avete nelle mani il frutto del vostro lavoro, perché io cosa ho fatto? Quando sono tornato da Piacenza ho raccolto tutte le impressioni del vostro lavoro, delle vostre esperienze e ho capito alcune cose. Diciamo, le più importanti sono queste, che effettivamente il prodotto ha una enorme potenzialità. Ho visto da parte vostra un gradimento enorme per poter fare dei lavori con un solo passaggio. Questa possibilità di riempimento è stata molto gradita. Però poi visto che c'erano tante possibilità e tanti metodi di applicazione e non potevamo raccontarli tutti in un catalogo, perché ho visto 30-40 lavori diversi, non si potevano rappresentare, non si potevano spiegare in un catalogo. Allora ho scelto i due sistemi applicativi che mi sembravano più belli e più semplici. E quindi li ho scelti, si chiamano pietra levigata e pietra spaccata. E adesso ve li racconto, ve li faccio vedere. Allora, se guardate la prima pagina, dice proprio il succo del prodotto, no? Quello che vi ho detto. Quindi dice: crea superfici a rilievo o levigate in 140 colori, consegui il tuo istinto, coprendo le minori irregolarità del muro in un unico passaggio. Quindi non è che copre i buchi, ovviamente, il muro andrà sempre rasato, però quando avete un muro già buono, andate via di primer e finite il muro. Il titolo è Stucco rigenerante, libera il tuo istinto. Poi girate la pagina, trovate questa bellissima immagine della pietra spaccata con la cera. La prima parte con la cera e la parte dopo con gioia. Infatti questa è la gamma colori di Segui il tuo istinto con cera. Subito dopo c'è un'altra pagina fatta con cera ma della pietra levigata, e quindi qui finisce il catalogo della cera. Poi parte invece il catalogo di istinto e gioia. Quindi abbiamo praticamente due gamme colori, quelle con cera e quelle con gioia. E adesso abbiamo due sistemi applicativi, pietra levigata e pietra spaccata. Qui abbiamo la gamma colori di gioia, questa è la pietra levigata con sopra gioia, e qui abbiamo altre immagini sempre della pietra levigata, e notate che sotto c'è una stringa che dice Giorgio Graisa /video con un numerino. Cliccando quel numerino parte un film su YouTube, che è il vostro film che avete fatto a Piacenza. Il titolo è Lo stucco creativo per artisti della decorazione. L'abbiamo dimostrato, no? Cioè, siamo qua, a Piacenza l'hanno vista tutti, è sotto gli occhi di tutti, quindi voi siete la dimostrazione di quello che c'è scritto qua. Questo è un prodotto che sicuramente apre gli orizzonti. Nei prossimi mesi ci saranno delle edizioni nuove, difatti sul titolo del catalogo qua davanti dice edizione limitata. Perché? Perché tra 6 mesi uscirà un altro catalogo che avrà dentro altri 2 lavori. Il sottotitolo è L'essenza naturale di Segui il tuo istinto assicura che ogni parete sia una creazione unica e un'opera d'arte. Qui venite ancora una volta certificati come artisti e questo prodotto è un prodotto per voi, questo è il messaggio. Effettivamente nel campo dei prodotti decorativi questo è quello meno avvicinabile dai dilettanti o anche dai professionisti che non sono all'altezza della situazione. Giro la pagina, ho 3 immagini della pietra spaccata, sempre con le stringhe dei film, e poi un altro testo, anche questo fondamentale da chiarire. Calce, polvere di marmo e minerali, solo natura. Allora noi abbiamo cominciato nel 1990 con spatola stucchi, prodotto naturalissimo, è come il Ted Lec di ieri, quindi praticamente pietre e acqua. Noi per renderlo più attuale, perché naturalmente non si può partire da quei muri in Italia, bisogna partire da muri lisci perché ce li danno così, dobbiamo applicare lo spatola stucchi su un primer, su un nastro primus.
e allora abbiamo messo dentro una certa quantità di resina, mai al di sopra del 7%. Tenete in conto che una qualsiasi pittura bianca contiene il 12, il 13, il 15, fino al 20%. Quindi stiamo parlando con spatola stucchi di un prodotto assolutamente naturale, cioè nel campo delle pitture decorative è sicuramente quanto di meglio c'è da quel punto di vista. E difatti il sottotitolo è Calce, polvere di marmo di diverse dimensioni e minerali naturali compongono Segui il tuo istinto. Cera d'api e sapone compongono la cera del vecchio, altro prodotto naturalissimo, e gioia invece è una finitura acrilica, lì è una scelta estetica, se uno vuole finire con gioia deve accettare che ci sia una percentuale di resina un po' più alta. Bene.